Maria, Regina della Pace, soffri con noi e per noi, vedendo tanti tuoi figli provati dai conflitti, angosciati dalle guerre che dilaniano il mondo. È un'ora buia, questa è un'ora buia, Madre. Ma Madre, tu nelle prove sei stata coraggiosa, hai confidato in Dio. Madre, vuolgi il tuo sguardo di misericordia sulla famiglia umana, che ha preferito Caino ad Abelle. Dercetti per il nostro mondo in pericolo e in subuglio. Insegnaci ad accogliere e a curare la vita, ogni vita umana, e a ripudiare la follia della guerra, che semina morte e cancella il futuro. Madre, da soli non ce la facciamo. Madre, apri spirali di luce nella notte dei conflitti. Madre, tu, Regina della Pace, riversa nei cuori l'armonia di Dio.